Buonasera a tutti. La conferenza di questa sera, il cui titolo, come vedete, è Il ruolo del canale di Suez nella navigazione commerciale, un tema direi di grande attualità, sempre attuale a dire la verità, ma certamente a partire dal dicembre del 23, quando i ribelli Houthi dello Yemen si sono schierati a fianco di Hamas e della cosiddetta asse della resistenza, certo i problemi sono divenuti davvero imponenti e con delle importanti ripercussioni anche nei confronti del nostro paese e in particolare anche della nostra città. Il relatore, il professor Claudio Ferrari, è un professore ordinario al Dipartimento di Economia, insegna economia applicata, economia delle attività terziarie, economia delle reti e delle infrastrutture. È autore di numerose pubblicazioni, vi dico 160 circa, quindi per darvi l'idea dell'ammontare della sua attività di ricerca, e soprattutto questi suoi studi si sono concentrati sull'economia e la pianificazione dei trasporti, l'economia territoriale e regionale. Gli do la parola così possiamo approfittare al massimo del tempo disponibile. Grazie. Ok, sono già partito con un errore. Allora, grazie, grazie molto per la presentazione, grazie a voi per essere qui ad ascoltarmi. È sempre sorprendente che ci sia qualcuno che mi dedica del tempo, quindi ne sono veramente grato di cuore. Noto che ci sono pure due miei dottorandi, non capisco cosa siate venuti, non vi è bastato forse tutto quello che vi ho inflitto fino ad adesso, e quindi ne avrete ancora un po'. Come diceva la professoressa Rollandi, quando ho proposto questo tema eravamo, se non ricordo male, all'inizio forse di gennaio, quindi era ancora un tema relativamente nuovo. Nel frattempo sono uscite migliaia forse migliaia no, ma un sacco di articoli, reportage, quindi come dire, probabilmente non vi sentirete raccontare nulla di quasi nuovo, molte cose già dette. Il senso della presentazione è quello di presentare da un lato, per quanto possibile, la situazione attuale di un problema in qualche modo, possiamo dire, abbastanza noto a tutti, prendendo i dati più recenti possibili. Gli ultimi li ho scaricati questa mattina, quindi come dire, sono quelli che ad oggi sono più nuovi. E poi di presentare possibili alternative, anche se alternative, come dire, effettive, efficaci per il transito lungo il canale di Suez, non ce ne sono se non la navigazione dal Capo di Buona Speranza, quindi diciamo la circumnavigazione dell'Africa. Però qualche ipotesi e qualche tentativo in qualche modo si sta già mettendo in atto, come cercherò di illustrare. Cercando di stare in un tempo ragionevole, se mi dovesse dilungare, soprattutto la professoressa Rollandi, può, esatto, segnalarmi che è il caso di tagliare. Quelle che vedete qui appunto sono semplicemente alcuni degli articoli sia sulla stampa italiana, sulla stampa internazionale, che, come dire, manifestano in qualche modo l'importanza del problema e di cosa stiamo parlando. Fondamentalmente, come si diceva nell'introduzione, una serie di attacchi, forse non si riesce a vedere a sufficienza, ma nella figura in alto a destra ci sono appunto le date dei primi attacchi alle navi che sono stati portati nello stretto, grosso modo, di Bab el-Mandeb, che è uno degli stretti, come dire, che le navi devono attraversare per arrivare, instradarsi o quando lasciano, a seconda della direzione in cui lo percorrono, il canale di Suez.
Attività che, come si diceva nell'introduzione, inizia sporadicamente a novembre, si intensifica nel mese di dicembre del 2023 e poi è proseguita in qualche modo fino ad oggi, e quindi, come dire, dura da un po' di tempo. Brevissimamente, due cenni storici, ma non voglio fare la storia, non ne sarei in grado, non è, come dire, questo l'obiettivo della relazione. Sul canale, il canale è inaugurato nel 1869, dopo una decina di anni di lavori, è un canale a livello, questo giusto per porre la differenza rispetto all'altro canale importantissimo per la navigazione commerciale internazionale, che è il canale di Panama, che invece è un canale gestito sostanzialmente da un sistema di 3 chiuse differenti. Canale ha una lunghezza di circa 160 km e le navi impiegano all'incirca 11 ore per attraversarlo, quindi diciamo è un punto molto importante che il canale nel corso della sua lunga vita ormai è stato oggetto di una serie di lavori di ampliamenti, l'ultimo terminato diciamo in tempi relativamente recenti, perché come è scritto lì gli ultimi lavori sono terminati nel 2015, altri sono in progetto. E qui avete in qualche modo la rappresentazione grafica sia a destra dello sviluppo del canale, dove vedete che vi sono dei tratti dove sostanzialmente la navigazione può avvenire, diciamo, come se avvenisse su 2 binari che consentono alle navi di viaggiare in direzioni opposte, alcuni tratti in cui le navi si possono incrociare, alcuni tratti in cui le navi devono procedere solo in un senso o nell'altro, quindi come dire alternativamente. E invece la parte centrale del grafico mostra il progressivo ampliamento della sezione del canale, ampliamento necessario per poter ospitare navi via via più grandi che sono come dire, venute ad affacciare nel mondo della navigazione commerciale per i diversi tipi di flotta. Qualcosa di relativamente simile a quello che in qualche modo si è visto anche con il canale di Panama, quando diciamo, nei primi anni del 2000 si è dovuto pensare ad un nuovo sistema di chiuse proprio per consentire l'attraversamento del canale a navi, alle navi più grandi. All'epoca si pensava alle navi più grandi in costruzione, poi nel momento in cui le chiuse sono state fatte non era già più così. Però questo in qualche modo ci dà anche come dire, l'idea di come sia necessario, e questo non riguarda soltanto il canale di Panama, sia necessario in qualche modo mantenere o adeguare, diciamo, le infrastrutture che servono alla navigazione commerciale, quindi non solo i canali ma anche i porti, all'evoluzione della flotta, e l'esempio, come dire, ce l'abbiamo, diciamo così, qua di fronte, pensando ad esempio alla nuova diga. Anche questa è un'opera che in qualche modo serve per adeguare l'infrastruttura portuale all'evoluzione della flotta. Il canale di Panama è molto importante per la navigazione commerciale internazionale perché si stima che all'incirca tra il 12 e il 15% di tutto il commercio globale, come dire, passi da quel nodo. Allo stesso modo, all'incirca un po' meno di un terzo, tra un quarto e un terzo del commercio di contenitori attraversa il canale di Suez, e questa percentuale sale ancora di più se noi guardiamo, come dire, in casa nostra, perché si stima che circa il 40% del commercio estero marittimo italiano in qualche modo faccia riferimento a rotte che passano attraverso Suez. E inoltre una rotta particolarmente importante per alcune tipologie di carichi, come greggio, gas naturale liquefatto e alluminio. Nella tabella che trovate a destra invece lì c'è un'evoluzione del tonnellaggio, sia il numero di navi che hanno attraversato il canale, diciamo, negli ultimi anni, e si vede abbastanza bene l'impatto che ha avuto l'allargamento del canale. Quindi se noi guardiamo le cifre successive al 2015, si vede come questi lavori di ampliamento del canale abbiano permesso di aumentare il tonnellaggio che è passato da lì.
nel corso della sua lunga vita il canale è stato protagonista, come dire, di una serie di disruption, di eventi, come dire, che hanno interrotto la navigazione. Ne ho riportati alcuni senza pretesa di esaustività. Partiamo dal 1956 con la chiusura del canale a seguito della nazionalizzazione decisa da Nasser. Successivamente, per la guerra dei 6 giorni, di nuovo il canale è rimasto chiuso. E poi in tempi più recenti i fenomeni della pirateria, che magari non interessavano direttamente il canale, ma di nuovo le acque che esatto, nell'area, diciamo, in qualche modo dove oggi ci sono gli attacchi degli Houthi, avevano portato alcune navi a cercare alternative all'attraversamento del canale di Suez, ed infine quello più recente, con un tempismo perfetto, 2 giorni fa, forse 2 o 3 giorni fa su Focus c'era uno speciale proprio su questo, l'Ever Given, quindi la nave dell'Evergreen che nel 2021 si è incagliata per una settimana, la ricorderete tutti perché quell'immagine l'abbiamo vista in tutte le prospettive possibili e immaginabili. In quel caso la nave, che è una nave particolarmente grande, una nave lunga circa 400 metri, che in quel momento attraversava il canale quasi a pieno carico e quindi diciamo rappresentava una sorta di vela con tutti i contenitori impilati uno sull'altro per una lunghezza di 400 metri. In quel momento lì c'era molto vento e questo ha portato, come dire, l'equipaggio a non riuscire a governare la nave e ad avere questa ostruzione del canale. Costruzione che è durata all'incirca una settimana, ma vedete che in questa settimana Lloyd List ha stimato che le merci stivate nelle navi che non potevano passare il canale, perché tra l'altro questo è avvenuto in uno di quei tratti, come dire, che non ha alternative e quindi ha bloccato proprio la navigazione su tutto il canale. Dicevo, le merci stivate nelle navi che non hanno potuto usufruire del canale valevano circa 8 miliardi di dollari, quindi abbiamo un'idea, come dire, di cosa voglia grosso modo dire bloccare la navigazione del canale per una giornata. Questi sono i dati sul transiti nel canale di Suez, una serie storica relativamente lunga, va dal 1 gennaio 2016 a qualche giorno fa. Si vede abbastanza bene l'effetto dell'Ever Given perché è quella linea blu che arriva, come dire, al fondo del grafico. In quella settimana lì non è passato nessuno. Ma altrettanto bene si vede quello che è successo a partire, diciamo, dal novembre del 2023. Quindi si osserva, anche se non è disegnato, come dire, un trend relativamente crescente, diciamo, nel dopo pandemia, quindi dalla fine del 2020 in avanti, e poi è abbastanza evidente il calo deciso dei transiti alla fine del 2023 nei primi mesi del 2024. Gli stessi dati, ma che riportano, come dire, un'informazione aggiuntiva, cioè la tipologia di navi che ha attraversato il canale. Quindi l'andamento dovrebbe essere identico a quello di prima perché la somma è quella. Però vedete che come dire, le diverse flotte si comportano in maniera un po' diversa. Quelli che nel grafico ho cerchiato sono tipologie di navi il cui transito si è sostanzialmente azzerato negli ultimi 3 mesi. No, quindi in alcuni casi non è esattamente zero, ma i numeri sono veramente decisamente più bassi rispetto, come dire, ai trimestri precedenti. Quindi abbiamo alcune categorie di merci, ma ad esempio anche le navi da crociera. Ovviamente un attacco su una nave da crociera avrebbe un impatto in termini di immagine devastante, quindi non si possono permettere, come dire, di correre questo rischio.
Se facciamo un focus, come dire, stringiamo l'attenzione solo sulle navi portacontenitori, questo è l'andamento sempre dei transiti giornalieri, direi, e si vede abbastanza bene il calo che si è registrato, diciamo, negli ultimi 4 mesi, e qui invece avete questa informazione a cui si aggiunge, come dire, l'informazione complementare, ovvero sia l'altro istogramma, quello diciamo in oro, rappresenta le navi sempre portacontenitori. Questi sono dati presi da una banca dati che è specializzata sul traffico container, traffico di linea, diciamo, containerizzato, che è Alphaliner. Dicevo, la linea in oro rappresenta invece le navi che hanno attraversato nello stesso periodo il Capo di Buona Speranza. E quindi si vede molto bene, diciamo, come siano cambiate le scelte degli operatori. E sono cambiate per la semplice ragione di cercare una via più sicura rispetto al rischio. Stesse informazioni raccolte in maniera un pochino diversa, ma che confermano quello che è successo. Qui appunto vedete il dato dei transiti raccolti su base mensile per una serie di anni a partire dal 2018 fino ad arrivare al 2024, ovviamente aprile. Vedete l'istogramma è ancora più piccolo perché il dato è riferito a ieri e probabilmente il dato, come dire, sconta 1 o 2 giorni di ritardo, quindi non è un mese completo, però è evidente quello che sta accadendo per questa tipologia di navi. No? Quindi la flessione è marcata e si osserva altrettanto bene come questa flessione sia iniziata, almeno dal punto di vista, come dire, statistico, la vediamo molto bene a partire dal mese di dicembre del 2023. Questo sono il numero di navi che sono transitate, sempre solo e soltanto le navi portacontainer, dati raccolti su base settimanale. E questa è la ripartizione, sempre come prima, tra transiti attraverso il canale di Suez e transiti attraverso invece il Capo di Buona Speranza. Si vede che appunto non si è interrotto, quindi non siamo, come dire, la situazione è diversa rispetto a quello che è successo all'epoca dell'Ever Given, quando il transito era impossibile, diciamo così, perché era il canale ostruito, quindi il transito si può effettuare, c'è un maggior rischio, e a fronte di questo maggior rischio molti operatori scelgono, come dire, un'alternativa. La cosa interessante, diciamo, è che se noi restringiamo l'analisi alle navi, alla classe di navi più grandi, quindi quelle da 18.000 TEU fino a circa 24.000, che sono la taglia, diciamo, più grande ad oggi immessa in servizio, vedete che queste navi praticamente hanno sostanzialmente smesso di attraversare il canale di Suez. E lo stesso vale, come dire, se noi prendiamo le ultime, diciamo, le navi capaci con una portata dai 15.200 TEU in su, quindi da 15.200 fino a 24.000 circa TEU. Si vede che questi 2 gruppi di navi, come dire, quanto più grande è la nave, tanto maggiore probabilmente il rischio legato all'attraversamento del canale di Suez, e quindi la scelta di passare per l'unica altra strada, come dire, l'unica altra strada possibile. Che cosa comporta questa altra strada possibile? Beh, è facile da immaginare, aumenta ovviamente i tempi di navigazione, a seconda ovviamente di dove dobbiamo far arrivare la nave, ma aumenta anche il consumo di carburante. Qui ho fatto alcune ipotesi prendendo, come dire, alcune rotte, non dico assolutamente a caso perché non sarebbe carino, come dire, però diciamo prendendo
porti che ci interessano, come Genova, ma anche Gioia Tauro, il principale porto di transshipment, diciamo, italiano nel Mediterraneo, che serve anche, come dire, i traffici nazionali, confrontato con Trieste e poi con alcuni porti del nord Europa, in particolare Rotterdam e Amburgo. E nella tabella vedete appunto le alternative, cosa significa per una nave usare la rotta tramite Suez o usare invece la rotta che passa dal canale, scusate, continuo a chiamarlo canale, ma non è un canale evidentemente, ma dal Capo di Buona Speranza, e quindi gli incrementi, sia in termini di miglia percorse, sia in termini di consumi. In realtà sui consumi va detto che probabilmente queste percentuali sono sottostimate, nel senso che, come vedremo tra poco, perché non sono certissimo che sia la slide immediatamente successiva, ma in realtà che cosa succede? Che nel momento in cui le navi scelgono di diciamo, fare la rotta più lunga, stanno anche aumentando la velocità di navigazione. Aumentando la velocità di navigazione aumenta il consumo di carburante e quindi aumenta anche il costo poi legato al consumo di carburante. Quindi diciamo queste cifre che sono riportate nella tabella sul consumo di carburante probabilmente sono delle cifre, come dire, sottostimate per questa ragione. Qui abbiamo un altro impatto, l'impatto sulle rate di nolo. Quello che è successo, come dire, che è aumentato in qualche modo diciamo così, il costo del trasporto. La crescita che si vede relativa al 2022 è in qualche modo l'effetto della pandemia, e quindi scusate, del post pandemia, questa crescita molto forte, accelerata, che si è manifestata, diciamo, terminato il lockdown dei vari paesi, che ha portato le rate di nolo a raggiungere delle vette che io sappia, come dire, almeno nel breve medio termine, mai viste prima, ma che allo stesso modo vedete che poi alla fine, grosso modo, del 2022 scendono altrettanto rapidamente. E quindi si pensava che potessero ritornare su valori, diciamo, abbastanza vicini a quelli che erano i valori pre-pandemici, quindi rate di nolo molto basse, ma in realtà quello che è avvenuto, diciamo, da novembre in avanti sta portando queste rate di nolo di nuovo a segnare una crescita abbastanza sostenuta, anche se sicuramente non paragonabile a quello che è avvenuto, diciamo, tra il 2021 e il 2022. Ops, ne ho saltato. No. Ok. Questo, come vi dicevo, è l'impatto sulla velocità di navigazione, perché appunto ovviamente nel momento in cui le navi devono fare una strada più lunga, va in crisi, diciamo così, il sistema di schedulazione degli arrivi delle navi, non possono più rispettare quelli che erano i tempi previsti di arrivo nei porti, quindi la risposta tendenzialmente è stata quella di far viaggiare le navi più velocemente. La cosa, diciamo così, interessante è che questo riguarda non necessariamente soltanto le navi che viaggiano sulla rotta, diciamo così, via Suez, ma in realtà, come si vede dal grafico, questo riguarda un po' tutte le navi, quindi è una tendenza, come dire, che è un effetto in qualche modo che da quel mercato, da quella rotta è allargato, come dire, anche agli altri. E ovviamente aumenta anche il consumo di carburante, aumenta la velocità media e legata a questo aumenta il consumo di carburante. Qui il dato è come quello di prima, ma distinto, anziché in funzione della rotta seguita dalle navi, in funzione questa volta della capacità di carico delle navi, limitandosi a quelle, nel caso delle navi portacontainer, da 10.000 TEU in su. Che cosa è successo? Sostanzialmente come dire, potevamo iniziare da qui. Quello che è successo è quello che si vede in questo grafico, cioè in qualche modo
stanno aumentando i prezzi del trasporto per effetto di un incremento della domanda, che non è un incremento delle quantità domandate, è semplicemente un incremento dei chilometri che le merci devono fare. Nel mondo dei trasporti, domanda e offerta si misurano con questa combinazione di quantità trasportate, tonnellate di merci o numero di passeggeri per le distanze percorse, e possiamo, come dire, interpretare o riassumere quello che sta accadendo in questi mesi come un incremento di domanda, cioè si domandano quantitativi maggiori di tonnellate chilometro. E poiché nel breve termine, diciamo così, l'offerta in qualche modo è poco espandibile, se non aumentando la velocità delle navi e eventualmente rimettendo in servizio o rinunciando a determinati lavori di manutenzione, di lavori in bacino, ma diciamo nel breve termine l'offerta di navi è poco espandibile, l'effetto si scarica quasi tutto sostanzialmente sui prezzi, e quindi quello che osserviamo è un incremento del prezzo. E quello che ci si può attendere, come dire, fino a quando questa situazione non dovesse mutare. Quindi le conseguenze immediate, abbiamo detto, sono un incremento delle tariffe, che si sono in alcuni casi alzate, soprattutto le tariffe spot, quelle che possono muoversi, diciamo così, liberamente, che sono fissate di volta in volta, sono alzate immediatamente e a seguito proprio del maggior rischio legato alla navigazione in quel tratto di mare. In altri casi abbiamo l'applicazione di sovrapprezzi, che può essere, come dire, il modo, in qualche modo, per fronteggiare anche un incremento del costo. Ovviamente le compagnie marittime, dovendo percorrere rotte più lunghe, andando più velocemente, hanno un maggior costo di produzione rispetto a prima, e laddove non si possa, come diciamo nel mercato Trump, fissare il prezzo di volta in volta, ma siano invece contratti diciamo di diverso tipo, una delle possibilità è quella di mettere appunto dei surcharge o dei sovrapprezzi. Sono cambiati evidentemente i transiti, per cui tendenzialmente si prevedono transiti che aumentano dai 10 ai 14 giorni a seconda di quello che sono quelli che sono i porti di destinazione di queste navi, ed evidentemente l'effetto è quello di una riduzione della capacità, perché fondamentalmente, come immaginate una flotta che noi possiamo far circolare in un certo periodo di tempo, il fatto che per arrivare da un porto di origine a un porto di destinazione impieghi più tempo, significa che nel corso dell'anno noi possiamo con quella nave trasportare meno merci rispetto a prima. Quindi è come se noi avessimo, come dire, della capacità in meno rispetto a prima. E non è una capacità che è facilmente o immediatamente, come dire, rimpiazzabile, perché in alcuni casi si possono spostare delle navi da un mercato all'altro, però bisogna capire se c'è questa disponibilità. In altre situazioni può voler dire appunto rinunciare a determinati lavori di ammodernamento, di manutenzione delle navi, che però possono avere poi anche un costo, come dire, per le compagnie, che possono andare, diciamo, fronteggiare in un momento successivo dei costi anche maggiori. Questo problema sulla capacità riguarda anche la flotta di contenitori, anche se qui il problema è meno rilevante, perché tendenzialmente il tempo per disporre di un nuovo contenitore è decisamente, non è confrontabile con i tempi che richiede una nuova nave. Quindi normalmente un contenitore in 2 mesi dall'ordine si riesce ad ottenere, per una nave ovviamente questo non è possibile. Poi d'altronde chi oggi investirebbe in nuove navi nel momento in cui non sa se questa è una situazione che perdurerà per tanto tempo, se è una situazione che, non dico dall'oggi al domani perché probabilmente non sarà così, ma che in breve tempo potrà risolversi e quindi ritornare ad una situazione normale.
Altra conseguenza, la possibile congestione, perché di fatto stanno cambiando tutte i momenti, come dire, di arrivo delle navi nei porti, e quindi può essere che rispetto a quello che era stato previsto e schedulato, questa programmazione saltando, come dire, potrebbe dar luogo a dei fenomeni congestivi in alcuni porti, ovviamente. E così come appunto è scritto lì, per le attrezzature una carenza di possibili contenitori. Può anche avere un impatto su mercati in qualche modo collegati a questo, come può essere il trasporto aereo. Sappiamo che ovviamente questo non vale per la gran parte delle merci, ma per alcune tipologie di carichi l'aereo può rappresentare in determinate condizioni un'alternativa. Lo avevamo già visto, se vi ricordate, all'epoca del Covid, quando scoppia il Covid e c'è una domanda urgente, urgentissima di mascherine, pur queste rappresentando un valore unitario minimo, ma data la necessità, alcune di questi carichi hanno iniziato a usare anche l'aereo. No? Quindi, come dire, in determinate circostanze è anche possibile che si possa sviluppare, come dire, una sorta di competizione da altri mercati del trasporto. Questo, ripeto, vale solo per alcune categorie di merci, quindi in termini quantitativi qualcosa di molto limitato, in termini qualitativi, soprattutto di valore di ciò che si muove, qualcosa di decisamente più importante, ma sempre non in grado, come dire, di rappresentare questa modalità di trasporto una efficace alternativa al trasporto marittimo. Però vedremo tra poco che per alcune industrie e per alcune tipologie di beni questa può rappresentare effettivamente una possibile alternativa. Allora, sempre sull'impatto sui prezzi, ad esempio qui vedete il nodo tra Genova e Shanghai in un anno è cresciuto di circa l'85%, lì avete alcune cifre, se a novembre il costo del trasporto di un container trasferito da Shanghai a Genova poteva valere 1.500 euro, poi questo valore è velocemente salito fino a oltre 6.000 euro. In parte legato questo incremento del costo anche all'incremento del costo del carburante legato al maggior consumo, come vi dicevo prima, non solo legato all'allungamento delle rotte, ma anche alla maggiore velocità delle navi, e ovviamente si sono alzati i costi assicurativi perché è legato alla situazione in atto. Relativamente ai porti italiani, l'unico dato che avevo, come dire, su questo ultimo trimestre era limitato solo alle navi portacontenitori. Quello che ho fatto lì, sono andato a contare, non una per una fortunatamente, ma come dire, grazie a questa fonte, Alphaliner, che riporta il numero di toccate per trimestre delle diverse compagnie marittime, e ho confrontato il primo trimestre del 2024 con l'ultimo trimestre del 2023, quindi quello immediatamente precedente, e con l'analogo trimestre, quindi il primo trimestre 2023, in modo da tener conto, diciamo così, di situazioni congiunturali legate ad esempio al Capodanno cinese o alle festività, altre festività nel periodo. Mi sembra, come dire, che le variazioni che sono riportate nella terza e nella quinta colonna siano abbastanza interessanti, nel senso che sembrerebbe da lì solo per le navi portacontenitori, quindi, come dire, guardiamo solo un segmento della navigazione, neanche in termini di numero di navi il più importante, anche se è molto importante dal punto di vista delle merci che vengono trasferite in quel modo. Però vedete che sostanzialmente l'impatto è minimo per Trieste, nel senso che per questa tipologia di navi le toccate sono una in meno rispetto al trimestre precedente, e addirittura sono aumentate, però qui si confondono, come dire,
una tendenza che in qualche modo possiamo dire la tendenza dei traffici portuali con l'impatto poi di questa situazione congiunturale che riguarda il Mar Rosso e il canale di Suez. Diverse le cifre per quanto riguarda Genova. Vedete che il numero di navi che hanno fatto scalo a Genova tra il primo trimestre 2024 e l'ultimo del 2023 è il 7,8%, quindi inizia ad essere un numero di navi piuttosto importante. Okay. Un po' meno se noi lo confrontiamo con l'analogo trimestre dell'anno precedente, però sono sempre il 4,5%, che insomma non sono proprio poche. Questo dobbiamo poi tradurlo in termini di minori carichi, anche minori tasse pagate dalle navi, dalle merci e così via. L'altro elemento interessante può essere Gioia Tauro, perché Gioia Tauro, essendo un porto di transshipment, fondamentalmente serve navi molto grandi per poi redistribuire il carico che non è naturalmente destinato a Gioia Tauro ma verso altre destinazioni, e ugualmente si vede che nel primo trimestre il calo non è particolarmente significativo. Molto probabilmente questo significa che per quel settore buona parte dei servizi, come dire, sono forse interni al Mediterraneo, usano relativamente poco il canale di Suez. L'unica altra informazione, come dire, a mia disposizione sui porti italiani è questa, che riguarda, che è un'altra fonte, questa è Clarkson, e qui si vedono le toccate in tutti i porti italiani su base settimanale. E direi che si vede abbastanza bene la flessione che è avvenuta nell'ultimo periodo. Quindi, come dire, qui ci sono appunto tutte le tipologie di navi e qui l'effetto sembra decisamente più marcato rispetto a quello che si vedeva prima per le sole navi portacontenitori. Ok, terminata questa lunga, forse panoramica su quello che è successo, diciamo, nel mondo della navigazione, cerchiamo di andare un pochino al di là, cioè cerchiamo di vedere quelli che sono gli impatti non solo sul settore dello shipping. E quindi il problema sicuramente ha riguardato inizialmente la navigazione marittima, ma poi possiamo dire a cascata in qualche modo interessa tutta un'altra serie di settori, a partire dalla logistica portuale alla logistica terrestre, che vengono quindi in qualche modo attraversati e patiscono, come dire, indirettamente questo impatto. Possono saltare, come dire, tutte le programmazioni, e questo rende di fatto molto più complicata la gestione dei flussi di merce, ma può anche saltare la logistica aziendale, soprattutto delle aziende che producono sulla base della logica del just in time, perché questo significa di fatto non poter più fidarsi, come dire, del rispetto dei tempi. Conseguentemente occorre aumentare le scorte. E quindi se per far fronte al rischio, come dire, o al maggior rischio che i carichi non rispettino i tempi programmati, si devono aumentare le scorte significa andare incontro a maggiori investimenti, maggiori costi, maggiore immobilizzazione di capitale. E quindi tutto questo ha un costo che si scaricherà poi anche in termini di inflazione, quindi un possibile incremento del prezzo finale dei beni, con alcune possibili stime di cosa questo possa voler dire in termini di crescita dei prezzi, e poi ha un impatto sicuramente molto, molto pesante sull'economia egiziana, che ovviamente
incamerando tutte le entrate derivanti dal passaggio delle navi nel canale, è quella maggiormente penalizzata e immediatamente penalizzata. Vedete che il passaggio di una nave in media, ovviamente questi passaggi, il costo del passaggio varia in funzione del tipo di carico, del tipo di nave, quindi il numero, come dire, che è indicato lì è veramente una media. Però si tratta, come dire, di un valore molto importante, $200.000 all'incirca a passaggio, con una perdita di, si stima, circa 4 milioni di dollari al giorno. E nell'ultima riga vedete quello che ha rappresentato il canale per l'economia egiziana. E quindi sicuramente il venir meno, ripeto, non si è arrestato il flusso, abbiamo visto che comunque un certo flusso rimane, quindi non è che queste cifre siano andate a zero, ma sicuramente quell'economia ne sta patendo tantissimo questa situazione. Cosa si può fare per provare ad ovviare a questa crisi dal punto di vista, diciamo così, sia del mondo della navigazione? Nel breve periodo le alternative, l'unica alternativa, che è poi quella utilizzata, è la circumnavigazione dell'Africa. Teoricamente ci potrebbero essere dei land bridge, sia in Medio Oriente che, diciamo, più a nord, anche potremmo dire usando la cosiddetta Belt and Road, anche se con un tempismo perfetto ne eravamo appena usciti, come dire, da questo. Ok, sì. Allora, la Belt and Road Initiative è l'iniziativa cinese di avere non tanto un'alternativa, ma anche una rotta terrestre complementare alla rotta marittima, che è quella che ovviamente passa attraverso il canale di Suez e che collega non solo il Mediterraneo, ma l'Europa al Far East. E appunto questa iniziativa cinese lanciata ormai più di 10 anni fa mirava a interconnettere all'economia cinese una serie di altre economie, in particolare le economie del centro Asia, ma fino ad arrivare all'est Europa, avere una tratta terrestre, diciamo così, che in realtà non era una tratta sola, perché tutte le possibili alternative sono la combinazione di tratti ferroviari, tratti stradali, anche tratti fluviali, quindi come dire un'intermodalità spinta. Ma nella logica, ripeto, non di avere un'alternativa al trasporto marittimo, perché sia per l'economia di scala della nave, sia per l'economicità che queste economie di scala garantiscono, sia per la capacità ovviamente delle navi, sarebbe anche sciocco pensare di sottrarre traffico a quella rotta marittima, ma nella logica di favorire la crescita economica, in particolare di molte di queste economie che sono economie landlocked, quindi che non hanno un affaccio diretto al mare, pensiamo a tutti gli stan, ad esempio, cercare di trovare in essi un mercato anche per le merci cinesi. La Cina nasce, come dire, quando con l'ingresso della Cina nel WTO diventa la fabbrica del mondo, ma adesso non è più solo la fabbrica del mondo, è anche il principale mercato del mondo. E però per continuare a crescere, cioè, nonostante la Cina cresca a tassi che noi ci sogniamo, come dire, vorremmo avere, non cresce più del 12, 13, 14% come un po' di anni fa, ma cresce solo del 5-6%. Per continuare a mantenere almeno questi livelli di crescita deve cercare di favorire la crescita anche dei paesi vicini, dei suoi partner commerciali. Alcuni di questi sono partner commerciali particolarmente interessanti anche perché hanno un sacco di materie prime e quindi, come dire, in qualche modo si consentirebbe attraverso questa iniziativa a loro di partecipare in parte della crescita cinese, ma anche di permettere alla Cina di usare le materie prime di quei paesi. E quindi dicevo, questa potrebbe essere una possibile alternativa se non fosse
diciamo che un po' è messa in crisi dall'altra crisi che stiamo vivendo, quella tra Russia ed Ucraina, perché una possibile rotta di questa Belt and Road, così noi abbiamo tradotto, diciamo, in inglese l'iniziativa cinese, dove la road però rappresenta la parte marittima e la belt invece è quella terrestre, e quindi la parte di questa belt dovrebbe, una delle opzioni è la ferrovia transiberiana, e oggi, come dire, la Russia non è tra i nostri partner preferiti. Quindi diciamo anche queste possibili alternative sono quasi più teoriche, diciamo, che effettive. Nel medio-lungo termine le alternative, come dire, vanno al di là della parte, come dire, non coinvolgono l'industria marittima, ma sono più alternative diciamo, di politica commerciale. Quindi favorire politiche di cosiddetto reshoring, nearshoring, o come è andato più di moda, come dire, negli ultimi mesi, forse il friendshoring, ovvero sia in qualche modo, diciamo, ripensare, non è necessariamente un passo indietro rispetto alla globalizzazione a cui abbiamo assistito già, diciamo, a partire dagli anni 90, ma in qualche modo ripensarla sia nel senso di accorciare le catene di fornitura, e quanto questo fosse importante l'abbiamo visto durante la pandemia, perché avere catene di fornitura molto lunghe significa anche avere dei tempi molto lunghi per gestire eventuali emergenze, e quindi appunto provare a accorciare, in alcuni casi riportare diciamo alcune attività produttive che hanno delocalizzato, riportarle in patria, anche se per noi forse è meno facile rispetto ad altri paesi, ma diciamo se guardiamo nel mondo alcune politiche in questo senso sono state fatte. Dicevo, a più di moda negli ultimi tempi il termine di friendshoring, cioè fare affari commerciali, diciamo, con paesi amici, con paesi con i quali si condividono valori. Ed è quello che tutto sommato sta avvenendo, non emerge in modo particolarmente chiaro dai dati sul commercio internazionale, ma alcuni elementi, come dire, si intravedono, e su questo ho un grafico da farvi vedere. Ancora investire nella realizzazione di corridoi infrastrutturali terrestri, perché, come dire, ci rendiamo conto che la mancanza di alternative, e lo stiamo vedendo adesso per quanto riguarda il canale di Suez, lo abbiamo visto quando è scoppiata la guerra tra Russia e Ucraina a proposito del gas, quindi un'eccessiva dipendenza, che sia da un partner commerciale, che sia da una rotta, da un'infrastruttura, può causare dei problemi. Lo stanno vivendo, come dire, negli Stati Uniti con il ponte che è crollato su Baltimore, e c'è l'industria dell'automobile che in parte risente degli effetti di quella problematica. E quindi, come dire, la ricetta potrebbe essere una maggiore diversificazione di fonti e mercati. Tra le possibili alternative, qui vedete una possibile soluzione, diciamo, proprio per in parte evitare la zona degli attacchi, che diciamo è quella in basso, e quindi non entrare nel Mar Rosso, ma trovare possibili alternative terrestri. Ovviamente anche queste, vedete che si passa grosso modo o da Israele o nell'intorno di Israele, non è proprio la soluzione che si possa pensare migliore possibile. Però giusto è quello che alcune aziende hanno iniziato ad offrire. Quello che altre compagnie come la Pagloid sta provando a fare è fermare le navi negli Emirati Arabi, cioè non fermare le navi, scusate, nella toccata negli Emirati Arabi, trasferire parte del carico, magari destinato al Mediterraneo, a Jebel Ali, e poi proseguire via terrestre fino a Jeddah, e poi da lì risalire il Mar Rosso e attraversare il canale di Suez, mentre le grandi navi potrebbero, come dire, continuare la navigazione o attraverso il Capo di Buona Speranza, oppure cambiare
radicalmente la struttura dei servizi e quindi evitare di proseguire. Questo è quello che fa Pagloid, qualcosa di simile lo sta pensando Maersk, quindi vedete che grosso modo cambiano un po' i punti di attracco, però la logica è un pochino questa, cercare di ovviare in qualche modo al passaggio nella zona, nell'area, come dire, nell'area critica. Certo, non dobbiamo dimenticarci che queste slide le ho fatte, come dire, un po' di tempo fa, prima che l'Iran catturasse quella nave e se la portasse nei loro porti. E quindi anche quello può essere un'altra alternativa, come dire, rischiosa. Oppure vedete di nuovo alternative che invece bypassano completamente il Mediterraneo. Quindi questa è un'altra proposta di viaggi, di un traffico terrestre su gomma che sostanzialmente consenta, diciamo, di connettere l'area del Golfo Persico con l'Europa dell'Est. Ovviamente queste sono alcune proposte, non possono riguardare la totalità dei carichi, ma solo in alcuni casi alcune di queste. Però questo ci dà un'idea di che cosa come sta cercando, diciamo così, l'industria di ripensare la propria organizzazione per fronteggiare una situazione che ad oggi, come dire, non sappiamo quanto tempo si potrà risolvere né come si potrà risolvere. Più in generale possiamo dire la crisi che oggi sta attraversando Suez non riguarda soltanto il canale di Suez, anche Panama, come dire, ha avuto i suoi problemi questo anno per ragioni completamente diverse. Lì è un problema semplicemente, come dire, di mancanza d'acqua, di siccità che ha costretto le autorità del canale a limitare la navigazione. Ovviamente non c'entra niente con Suez, però questo mi serviva, come dire, per provare a chiudere in questo modo, cioè dire che oggi ci troviamo di fronte a una serie di criticità che stanno facendo emergere da un lato quanto sia cruciale la navigazione commerciale internazionale, anche quando i problemi sono abbastanza lontano da noi, come è il caso di Panama, è un po' meno il caso di Suez perché non è poi così lontano, ma come dire apparentemente non sono in casa nostra, e come sia necessario. Beh, ad oggi, data l'urgenza, come dire, trovare delle possibili alternative di medio periodo, ma immaginarsi delle alternative di medio e lungo termine che consentano, come dire, di dipendere probabilmente un po' meno da questi flussi o di avere delle alternative. Ecco, prima vi parlavo del friendshoring, questo è un grafico che probabilmente alcuni di voi avranno già visto, preso da una pubblicazione dell'UNTAD, quindi l'Agenzia delle Nazioni Unite che si occupa del commercio, e vedete come tra il 2022 e il 2023 siano cambiate gli scambi, le variazioni percentuali degli scambi commerciali tra i vari paesi, a seconda che siano politicamente molto vicini tra loro, quindi la linea verde, i paesi, come dicevo prima, con i quali si condividono determinate visioni, determinati valori, quelli relativamente distanti, la linea arancione, e quelli blu, la linea blu invece quelli molto distanti tra loro. Quindi, come dire, si va, anche se non è, come dire, se prendiamo le cifre assolute, questo non emerge così chiaramente, ma in qualche modo c'è una tendenza, diciamo così, ad avere una divisione in blocchi anche dal punto di vista delle relazioni commerciali, che probabilmente, come dire, i cui effetti li vedremo piano piano nel tempo e che però bisognerebbe in qualche modo già riuscire a leggere e riuscire anche a individuare possibili strategie per come dire, in qualche modo fronteggiarli o accentuarli se vogliamo farlo. Va bene, qui
lo stesso, grosso modo, le dinamiche come sono cambiate. Vedete che appunto qui i colori cambiano, ma il friendshoring, che è quella linea arancione, vedete che dalla fine del 2022 mostra un andamento crescente. L'ultima cosa che volevo farvi vedere, abbiamo parlato di navi, ma non ci sono solo le navi, perché un po' di tempo fa sempre gli Houthi, sempre nella stessa area, ma in realtà hanno divelto un cavo di dati, quindi come dire oggi ci sono due flussi molto importanti, uno è quello della logistica fisica, diciamo così, le merci, ma l'altro importantissimo è quello delle informazioni, e il rischio, come dire, è che noi veniamo messi in crisi dall'uno e dall'altro. Niente, direi che questo è grosso modo tutto, grazie per l'attenzione. Se avete domande e curiosità, non sono certo di saper rispondere, ma sono a disposizione. Ringraziamo il relatore che ci ha dato un quadro molto, molto completo, articolato, che ha generato ulteriore ansia. No, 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 no. Quindi chiedo innanzitutto se ci sono domande. Prego. Il microfono. Grazie. Volevo chiedere, dal punto di vista strettamente geografico, verrebbe da pensare che Genova dovrebbe essere meno penalizzata rispetto a Trieste, almeno nella mia ignoranza lo vedrei così. Invece i dati che ha mostrato dicono esattamente il contrario. Come mai? Domandone. Allora, penso che sia un problema proprio di strutturazione dei servizi. Per cui per alcuni... allora, abbiamo detto, soprattutto le grandi navi evitano il canale di Suez. Quindi devono circumnavigare l'Africa, perdono tempo, consumano di più, spendono più soldi perché vanno anche più veloce. Probabilmente hanno come soluzione quella di limitare ulteriormente il numero di scali. E quindi probabilmente stanno selezionando in parte gli scali. Ugualmente, per alcune compagnie potrebbe essere una opzione, potrebbe riguardare evitare alcuni porti di transshipment, cioè andare direttamente nei porti di destinazione. Tant'è vero che, se avete fatto caso, le scorse 2 o 3 settimane a Genova sono arrivate per la prima volta una nave da 18.000 TEU, una nave simile è sbarcata anche alla Spezia, quindi navi di una taglia, diciamo, più grossa rispetto alla media. In passato sono arrivate altre navi ancora più grandi, ma più, come dire, per fare uno spot, una vetrina, non sono messe nella schedula dei servizi. Quindi un'opzione potrebbe essere questa. Per le navi che sono dirette a Trieste ci devono andare in qualche modo, e quindi o sono navi più piccole che comunque continuano ad attraversare il canale di Suez, perché abbiamo visto che appunto non si è interrotto il transito, soprattutto le navi più grosse sono state dirottate lungo il capo di Buona Speranza, e quindi di lì necessariamente ci passano, e quindi credo che la ragione sia un pochino questa, che in qualche modo quello è un terminale che serve per arrivare in determinati mercati, che non sono facilmente, e quindi diventa difficilmente sostituibile con altre alternative. Credo che la ragione sia questa, però bisognerebbe chiedere, come dire, a un operativo, perché non è facilissimo decifrare cosa sta... Infatti, quando io ho fatto quella tabella, immaginavo di trovare dati completamente diversi. Poi l'ho lasciata perché questa, come dire, è la realtà, quindi non possiamo negare che sia così. E da Trieste vanno anche mercati? Prevalentemente Austria, Germania, ma anche Slovenia, sì. Una parte della Perché Croazia, hanno il Slovenia. vantaggio di avere un buon collegamento con la rete
ferroviaria certo. sia verso E nord. quindi è un altro punto che riparte. Sì. Sì, questo è un punto, quello delle ferrovie è un punto critico. Come dire. Già. Mi scusi, la nave che è stata sequestrata dall'Iran, che fine ha fatto? Non lo so. Come sta affondando? E il personale che era a bordo, che fine ha fatto? Non lo so. Questo... No, no, sono stati sequestrati dagli iraniani. Allora saranno rimasti. Qualcun altro? Mario? Prego. Grazie. Sono indietro, è il caso che venga lì davanti, che magari sono troppo indietro, faccio girare tutti. Ringraziamo molto il professor Ferrari per questa interessantissima esposizione che ha fatto, veramente direi onnicomprensiva sotto l'aspetto economico. Io non mi sento, sono un giurista, sono un avvocato, quindi non mi sento di fare domande di carattere economico perché non avrei la capacità, date anche le spiegazioni. Però vorrei andare un po' completamente fuori tema e parlare un poco degli aspetti giuridici connessi a questa problematica del canale di Suez. Allora, il canale di Suez sostanzialmente presenta due aspetti che sono di assoluto rilievo. Uno è la qualificazione giuridica degli Houthi, di questo gruppi, diciamo, di guerriglieri che hanno base nello Yemen, non rappresentano lo Stato Yemen. Non dimentichiamoci che lo Yemen è praticamente uno Stato diciamo, a governo sunnita, e cioè è finanziato sostanzialmente dai paesi del Golfo sostanzialmente, però c'è una forza, diciamo, di guerriglieri, appunto gli Houthi, che invece sono di carattere sciita e sono finanziati dall'Iran. Quindi è un paese che è profondamente diviso. La capitale Sana'a è completamente governata dagli sciiti, tanto che l'attuale presidente, di cui non posso ripetere il nome perché è impronunciabile, non me lo ricorderei neanche, attualmente vive ad Aden. Quindi praticamente ho dovuto scappare e vive ad Aden, in una specie di bunker fortificato. In questa situazione, allora, quello che è da chiarire è chi siano questi Houthi. Non sono da considerare come dei belligeranti legittimi ai sensi della Convenzione del 1949, come delle convenzioni, un gruppo di convenzioni che stabilisce quali siano i diritti dei belligeranti legittimi in casi di guerra ordinaria. Non sono pirati perché non perseguono scopi di lucro nelle loro attività, ma perseguono unicamente finalità politiche. Quindi sono appunto per Hamas e tutto il gruppo di... non si possono neanche considerare dei guerriglieri internazionali perché c'è un protocollo di Londra del 2005 che qualifica quelle che sono, diciamo, gli atti di diciamo, terrorismo marittimo, però li prevede su basi singole, non una pianificazione come questa. Quindi già una qualificazione di questo genere è difficile da dare. In secondo luogo è che tipo di risposta legittima, secondo il diritto internazionale, si può dare a questi attacchi degli Houthi. E qui si va a sindacare qual è l'operato della Mission Prosperity Guardian, che ha diciamo, forza e che è diciamo, guidato sostanzialmente dagli Stati Uniti e dagli inglesi, ma principalmente dagli Stati Uniti, che si appoggia in qualche modo, o meglio, trova conforto, perché è nata prima di una risoluzione, che è la più importante che è stata varata in materia dal Consiglio di sicurezza nel dicembre scorso, la 2477, la quale prevede la quale praticamente si richiama ai principi generali sulla libertà dei mari, eccetera, eccetera, che non possono essere violate, cosa che invece puntualmente avviene quasi ogni giorno. Sulla base di questa, diciamo, risoluzione, che è molto travagliata, che non è neanche chiara,
A questo punto c'è tutto un discorso che si deve fare intorno all'articolo 51 della Carta delle Nazioni Unite. L'articolo 51 della Carta delle Nazioni Unite è l'unico testo normativo che legittima l'uso della forza nei rapporti internazionali. Quello che un tempo era lo ius ad bellum, dopo l'entrata in vigore della Carta delle Nazioni Unite nel 1948, è stato praticamente abolito, nel senso che gli stati devono risolvere, o meglio dovrebbero risolvere le loro controversie solamente su basi pacifiche e si prevede l'uso della forza solo in caso di autotutela. Allora, quando gli Stati Uniti, dalla loro portaerei Eisenhower, che si trova nel Golfo, vanno a bombardare le basi degli Houthi che sono in territorio yemenita, è un'azione legittima ai sensi dell'articolo 51 oppure no? È una forma di autotutela? Allora, questa forma di autotutela è una questione molto, molto controversa, perché in verità questi aerei che si alzano dalla portaerei vanno a bombardare, ma senza neanche che uno Stato dica io ho una nave mia commerciale che è stata attaccata. Quindi praticamente gli Stati Uniti in qualche modo si arrogano un diritto di polizia del mondo, diciamo, senza avere delle basi strettamente giuridiche per poterlo fare. Il discorso è molto complicato perché ci sono anche due sentenze importanti della Corte internazionale di giustizia che dicono che praticamente una risposta a un attacco, anche se non avviene da uno Stato, ma che avviene comunque da una forza ostile, è legittimo quando è proporzionato all'attacco che riceve. Però, ripeto, anche qui discutere sulla proporzionalità di questa difesa è un discorso molto complesso. Quindi, voglio dire, gli aspetti giuridici, alla pari degli aspetti economici, non possono altro che accrescere la nostra inquietudine in un certo modo, però questa è la situazione reale. Aggiungo da ultimo che anche l'Europa ha varato una decisione nel febbraio scorso nella quale si prevede, infatti noi ne facciamo parte, che si chiama Aspides, Aspides vuol dire scudo in greco, che ha tre navi da guerra che scortano praticamente le navi commerciali, ma a differenza degli Stati Uniti non si prevede che si vada ad attaccare le basi Houthi in territorio di un altro Stato, ma semplicemente si difendano i convogli di navi che attraversano lo spazio acqueo del canale di Suez. Questo è tutto. Grazie. L'Egitto è lontano. E d'altro canto, chiedo scusa, Avvocato Riccomagno, c'erano comunque, mi pare anche negli anni passati, dei gravi episodi di pirateria, Sì. no? Di cui si parlava poco, cioè non se ne parlava in termini come quelli attuali, perché però c'era stata addirittura... Scusa, la pirateria? Allora, questo è uno scenario dove non c'è pirateria perché non c'è l'intenzione di, diciamo, appropriarsi del bene per motivi di profitto, cosa che invece succede nel canale di Malacca e quei posti qui, dove contro la pirateria le Nazioni Unite hanno varato una risoluzione di cui non mi ricordo il numero, che è molto più forte di quella che hanno varato nei confronti degli Houthi. Mentre nei confronti della pirateria c'è una forza legittima che fa peace enforcement, cioè che impone la pace, invece la posizione, diciamo, che si è voluta con vari compromessi adottare nell'ultima risoluzione, questa che riguarda invece il Mar Rosso, è di peace non enforcement, peacekeeping, cioè praticamente è proprio una classificazione di metodo di
diciamo, chiamiamolo difesa, che ha meno attacco di quella della pirateria. Cioè per la pirateria siamo in uno scenario in cui si può tranquillamente andare a distruggere, bombardare i barchini dei vari cosi. Invece nel caso nostro abbiamo una posizione dove gli Stati Uniti dovrebbero attenersi a una posizione meno aggressiva. Questa è la situazione. Vorrei fare una domanda al relatore che mi viene spontanea, ma nel momento in cui c'è questo flusso di navi che prende come alternativa il passare dal Capo di Buona Speranza, allora tutto questo ha delle conseguenze per il Mediterraneo e in particolare per Genova. Dove vanno a questo punto preferibilmente? Beh, allora, Quali sono, cioè, i porti che sì, oggi sì, in sì. Europa, magari nell'Europa del Nord, sono No, beh, avvantaggiati? allora, se parliamo di navigazione contenitori, essendo un trasporto di linea, qui qui ci sono, scusa, c'è una programmazione dei servizi e quindi se si vuole cambiare, prima bisogna cambiare quello. È possibile modificarla, l'abbiamo visto di nuovo all'epoca del Covid, con la pratica dei cosiddetti blank sailings, che sono la cancellazione o di interi servizi o di toccate in alcuni porti. Quindi c'è modo in qualche modo di modificare il servizio, ma non lo si può fare con uno schioccar di dita. Occorre riprogrammare il servizio, annunciarlo e poi a quel punto, quindi questo, come dire, eventualmente lo vedremo in futuro come cambierà. E come cambierà anche legato ad altre cose che non sono necessariamente, non sono esclusivamente questa situazione. Perché ad esempio un'altra novità, diciamo così, già annunciata, la fine della collaborazione tra Maersk e MSC, che sono i due più grandi operatori di linea nel mondo. Ad oggi collaboravano nell'alleanza cosiddetta che si chiamava 2M. Questa collaborazione chiuderà a breve e per l'anno prossimo Maersk ha già annunciato che attuerà una nuova alleanza con Hapag-Lloyd, mentre MSC potrebbe fare da sola. MSC, che era la seconda più grande compagnia di linea, nel frattempo ha investito tantissimo in nuove navi ed ora è la prima e quindi si dice che abbia le dimensioni da poter fare anche da sola. Quindi un po' i servizi sono destinati a cambiare per ragioni, come dire, che non hanno nulla a che fare con quello che sta accadendo nel Mar Rosso, e probabilmente però ne approfitteranno anche per tener conto di questo. Quindi diciamo, forse ad oggi non vediamo ancora tutti gli effetti per questa ragione, per cui se determinate navi devono arrivare a Genova, per ora ci arrivano. Molto dipende dalle scelte che le compagnie faranno sulle navi per le diverse tipologie dimensionali delle navi, perché abbiamo cercato, come dire, i dati ad oggi ci mostrano che tutte le grandi navi evitano Suez, ma questo non vale per le navi più piccole. Quindi le navi, quelle molto grandi, non le vedevamo prima e forse, come dire, le vedremo probabilmente forse ancora meno in futuro. Potrebbe, immagino, però sarò sicuramente smentito, ma tanto lo saprete soltanto, come dire, fra qualche mese, quindi se non ci fosse la registrazione potrei dire che non l'ho mai detto. Potrebbe questa situazione fare la fortuna di altri porti di transshipment, come Tanger Med. Tanger Med è cresciuto tantissimo grazie al fatto che consente una forma di transshipment diversa da Gioia Tauro. Nel senso che Gioia Tauro funziona, diciamo, sulla logica dell'hub and spoke, un po' come siamo abituati a vedere nell'ambito del trasporto aereo. Tanger Med è sempre una forma di transshipment, ma in realtà è un punto di passaggio tra rotte diverse, tra una rotta nord-sud che collega Nord Europa e l'Africa, ma oggi anche passando dal Capo Buona Speranza si arriva fino al Far East, e la rotta transatlantica. Nord Europa
Mediterraneo, ma anche Sud Europa Mediterraneo o Sud Europa e Nord Europa, e quindi quel porto potrebbe avvantaggiarsi di questa posizione. E quindi sì, sicuramente poi appunto molto dipenderà anche da quello che accade su altri fronti. Dovesse scoppiare, come dire, la pace tra Russia e Ucraina, potrebbe riattivarsi una serie di linee di collegamento terrestri, che sicuramente non sono in grado di rappresentare, come dicevo prima, un'alternativa per la rotta marittima. Per alcune industrie però sì, perché ad esempio c'è tutto il mondo dell'automotive che sta soffrendo tanto, perché banalmente, come dire, i chip arrivano, sono tutti prodotti nel Far East, devono arrivare in Europa e non solo, e questi possono comodamente viaggiare anche in altro modo, come dire, non necessariamente in un contenitore. Sì, sì, però bisogna capire quali linee ferroviarie, perché di queste rotte che transitano lungo l'Asia ci sono delle rotte più meridionali dove però si passa per Afghanistan, Iran, Iraq, e cioè non è proprio, non è come dire attraverso Lombardia, Piemonte ed Emilia, mi si consenta. E l'alternativa più a nord è fare la Transiberiana, che ad oggi, come dire, anche quello non è proprio il nostro primo partner. Quindi, come dire, il Mediterraneo rimane un po' bloccato perché non si trova, come dire, chiuso ad est e anche chiuso, come dire, a sud in qualche modo dal canale. E quindi il rischio di essere bypassati, non so se vi ricordate, fino a pochi anni fa vabbè, mi spiace sempre c'è la registrazione, se mai cancellata. Però, come dire, per anni ci è stato detto, ma noi siamo una piattaforma logistica naturale posta nel Mediterraneo, però se poi non ci si passa più, capite che il rischio è esatto, è notevole. Bene, se non ci sono altri interventi, ringrazio il professor Ferrari che ci ha dato infinite suggestioni. E informazioni, avremo di che meditare e più strumenti anche per comprendere le notizie che ci verranno date, che non è male. Approfitto per dirvi che il lunedì 29 aprile, sempre alle 17, Pietro Lazzagna parlerà della Fondazione Demetrio Canevari, un bilancio a 400 anni di distanza. Grazie e buonasera. Grazie, spero di non avervi demoralizzato troppo.